Esco... Caveira Chi cazzo siete? Siamo i Ghost I Rainbow ci hanno mandato a estrarti Col cazzo! Non vengo da nessuna parte Questi stronzi hanno mio fratello Non puoi combattere tutti quei sicari da sola Ah, va bene Allora è una festa Aereo Unidade in avvicinamento, giù Dico sempre che dovremmo uscire di più Ma non intendevo questo Non volevo metterti nei guai A che serve uscire se non ti metti nei guai? Cerco un punto elevato e do un'occhiata Vi dico cosa trovo